io in lui. Fra Sean Martin, Pilica Parambel, dalla provincia di Manchumai, fra Shauli Raju Nagotu, dal commissariato di Andhra Pradesh, India. Eccomi. Fra Maximilian Maria Kulas, dalla provincia di Tamil Nadu, India. Eccomi. Nel servizio del Signore, in questa famiglia religiosa, dei frati scalzi, della Beata Vergine Maria, del Monte Carmelo. Rendiamo grazie a Dio. Giovanni della Croce deve essere per noi, carmelitani scalzi, non soltanto un grande mistico, uno straordinario poeta e un eminente dottore di teologia spirituale. In lui è la nostra stessa vocazione che giunge a compimento e pertanto a lui dobbiamo guardare per imparare a vivere la nostra vita quotidiana, per fare le nostre scelte, piccole e grandi. Non consideratelo un modello inarrivabile, prendetelo piuttosto come direttore spirituale, come maestro esperto delle cose di Dio, ma anche profondo conoscitore della nostra umanità. Volete, con l'aiuto di Dio, abbracciare per sempre la vita di perfetta castità, obbedienza e povertà che fu scelta da Cristo Signore e dalla sua Vergine Madre? Sì, lo voglio. Dio, che ha iniziato in voi quest'opera buona, la porti a compimento fino al giorno di Cristo Signore. Amen. Santa prega. Io, fra Maximilian Maria Kulas di Maria Assunta, per vivere fedelmente in unione con la Vergine Maria, nel ossequio di Gesù Cristo, davanti ai miei fratelli, nelle tue mani, fra Saverio Cannestra del Sacro Cuore, per sempre faccio voto a Dio di castità, povertà e obbedienza, secondo la regola e le costituzioni dell'ordine dei frati scalzi della Beata Vergine Maria del Monte Carmelo. Mi dono con tutto il cuore a questa famiglia iniziata da Santa Teresa, affinché con la grazia dello Spirito Santo e l'aiuto della Madre di Dio, nella perenne orazione e nell'azione apostolica al servizio della Santa Madre Chiesa, raggiunga la carità perfetta e glorifichi in eterno la Trinità Santissima. A seguire Cristo Signore e a lasciare ogni cosa per aderire generosamente a te in un eterno patto d'amore e dedicarsi al servizio dei fratelli. Guarda, oh Padre, questi tuoi eletti, infondi in loro lo spirito di santità. சம்மதமே இறைவா
உனக்காகவும் வாழ்ந்திட சம்மதமே இறைவா, மாறிட சம்மதமே, சம்மதமே இறைவா. பொன்னும் பொருளும் இல்லை என்னிடத்தில், ஒன்றுமில்லை உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். பொன்னும் பொருளும் இல்லை என்னிடத்தில், ஒன்றுமில்லை உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். சொந்தம் பந்தமும் எல்லாம் நீ எனச் சொல்லி வந்தேன். எந்தையும் என் தாயும் நீ என்றோ, நீயே என்னை ஆளும் மன்னவன் அன்றோ. பொன்னும் பொருளும் இல்லை என்னிடத்தில், ஒன்றுமில்லை உன்னிடத்தில் என்னை கொடுத்தேன். Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Prendete e bevete tutti, questo è il calice del mio sangue, della nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Oh